Elezioni in Francia. Con 178 seggi trionfa la sinistra del Nuovo Fronte Popolare. Le Pen terza. Alle elezioni legislative in Francia la sinistra trionfa, con il Nuovo Fronte Popolare di Mélenchon che ottiene 178 seggi. Ensemble, il blocco macronista, si piazza secondo con 150 seggi, mentre il Rassemblement National di Le Pen è terzo con 125 seggi. I repubblicani invece si fermano a 39 seggi. Mélenchon sostiene che il Nuovo Fronte Popolare debba governare, mentre Macron invita alla prudenza nelle decisioni sul governo. Il premier Attal ha annunciato le dimissioni. Ieri sera a Parigi si sono verificati scontri tra polizia e manifestanti in Place de la République. Padre al volante ubriaco e senza patente si schianta contro un muro a Palermo. Muore la figlia di 3 anni. Ubriaco e senza patente, Rosario Brusa si è schiantato contro un muro con la sua Volkswagen Polo a Villabate, uccidendo la figlia di 3 anni, Aurora, che viaggiava in braccio alla madre. L'incidente è avvenuto intorno alle 3 del mattino, mentre la famiglia tornava da una serata in pizzeria. Brusa ha dichiarato che i freni dell'auto hanno smesso di funzionare, ma la sua versione sarà verificata dalle indagini dei carabinieri. La famiglia era al completo nell'auto, compresi il gemello di Aurora e un altro fratello di 14 anni. La procura ha aperto un fascicolo e Brusa rischia l'incriminazione per omicidio stradale. Il sindaco di Villabate ha espresso il cordoglio della comunità, mentre il ministro delle infrastrutture Matteo Salvini ha rinnovato l'appello per l'approvazione del nuovo codice della strada. Morte di Alex Marangon, terrore di buco e le preoccupazioni riguardo al raduno. Le indagini sulla morte di Alex Marangon, il 25enne di Marcon, trovato morto in un isolotto sul Piave, continuano con l'interrogatorio di 5 partecipanti al raduno New Age all'abbazia di Vidor. La procura indaga per omicidio volontario, cercando di chiarire il buco di 3 ore tra la scomparsa di Alex, avvenuto intorno alle 3 di notte, e la segnalazione ai carabinieri alle 6 del mattino. L'autopsia ha rivelato numerose costole rotte, suggerendo colpi violenti. Alex aveva espresso preoccupazioni riguardo al raduno, confidando i suoi timori a un amico. La madre di Alex ha lanciato un appello affinché chi sa qualcosa parli. Altri sopralluoghi sono previsti nei prossimi giorni per raccogliere ulteriori prove. Tragedia a Focena. 2 sub morti in mare durante una battuta di pesca. Entrambi si erano immersi per una battuta di pesca subacquea, ma non sono più riemersi a causa delle difficili condizioni del mare, caratterizzato da forte vento e onde. Il primo sub, un uomo di 55 anni, è stato trovato vicino allo stabilimento Poita Beach dall'assistente bagnante che, insospettito dalla sua boa ferma, lo ha recuperato, ma senza riuscire a rianimarlo. Poco dopo, i militari della Guardia Costiera hanno recuperato un secondo sub, un uomo di 57 anni, vicino alla riva, allertati dai familiari che non l'avevano visto tornare. Anche in questo caso, i tentativi di salvataggio sono stati vani.